Ecco, noi conosciamo la signora Paola Albertini già da diversi anni, perché la signora ha chiesto udienza al nostro vescovo di Padova quando è arrivato il nuovo vescovo, Monsignor Claudio Cipolla. Il vescovo l'ha accolta immediatamente, ero presente anch'io a questo incontro. La signora ha informato il vescovo di questa sua esperienza spirituale che diceva di sentire la voce della Madonna che le trasmetteva dei messaggi. Il vescovo ha preso atto di quanto le ha detto la signora Paola. Di sua iniziativa la signora Paola poi ha anche informato il Vaticano. Anche noi siamo stati contattati dal Vaticano, abbiamo dato tutte le informazioni che da quel momento abbiamo raccolto. Dal Vaticano siamo stati anche sollecitati a pensare dei provvedimenti per questo fenomeno che vedeva anche il coinvolgimento di parecchi fedeli che si ritrovavano a pregare nella nostra diocesi. Ecco, un provvedimento positivo è stato quello di lasciare che le persone si ritrovino per questa preghiera che fanno a Monfenera in maniera privata, anzi addirittura è stato loro concesso di potersi ritrovare nella chiesa parrocchiale quando il tempo è inclemente. Un secondo provvedimento di tipo cautelativo è stato quello di far divieto all'organizzazione di pellegrinaggi pubblici anche con la celebrazione della Santa Messa e con l'ascolto delle confessioni da parte dei fedeli. Noi siamo informati, ecco, di tutto quello che la signora sta vivendo, stiamo seguendo con particolare anche attenzione tra diocesi coinvolte, cioè la nostra di Padova e quella di Treviso, come pure anche in collaborazione con il Vaticano.